Scusa. Le tue buone maniere sono così irritanti, lo sai? Come? Scusa? Chiedi sempre scusa. Distogli sempre lo sguardo come un cazzo di servo. Ti ho visto piangere al funerale. Ti ho guardato singhiozzare in un angolo e ho provato pena per te. Molta pena. Ma poi mi sono ricordata. E non riuscivo a smettere di ridere, sai perché? Perché mi sono ricordata che tu lo conosci da quanto? Sei mesi? Lo conoscevi appena. Tu non hai niente a che fare con lui, con noi, con questo posto, niente di niente. Sei solo un estraneo. È molto tardi. Eppure sei ancora qui, in mezzo ai nostri affari. Gli estranei sono tricolosi, cazzo. Ok, vado a letto. Lo sai come ho iniziato a chiamarti papà? Spider-Man. Perché stai sempre in un angolo a tessere la tua ragnatela. Buonanotte. Bevi un po' d'acqua. Dai Luca, non te la prendere. Per me non sei un ragno, tu sei come... una falena. Silenziosa. Innocua. Sempre attratta dalle cose che luccicano. E sempre lì a sbattere contro la finestra nel disperato tentativo di entrare. e ci sei riuscito. Hai aperto talmente tante falle che adesso ci mangerai dall'interno. Non è il suo dopo barba questo? Eh? Non è il suo dopo barba questo? Sei un cazzo di pervertito! Sei un piccolo, nessuno, un uomo disperato! Te lo sei mangiato, cazzo. E hai leccato il piatto. E hai leccato. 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 Grazie.